Ogni civiltà è stata fondata sulle spalle di una mano d'opera sacrificabile. Ma non posso crearne di più. Benvenuta. C'è un ordine nelle cose. Questo facciamo qui. Manteniamo l'ordine. Il mondo è fondato su un muro che separa le specie. Di a entrambi i lati che non c'è il muro. E la guerra è certa. Sei uno sbirro. Una volta facevo il tuo lavoro. Ero bravo. Lo so. Che cosa vuoi? Voglio farti delle domande. La chiave per il futuro è finalmente rivelata. Portalo da me. Sanno che sei qui. Te l'ho sempre detto. Sei speciale. La tua storia non è finita. Manca ancora una pagina. No, no, no.